Buon appetito! Per fare un altro pezzo! Ecco le gallerie! Wow! Sì! Bellissimo! Sì? Sì! Steiger Jäger Strasser! Sì! Vai piano che ho tutto il tempo di qua! Stai facendo? Sì! Brava! Hola! Ciao tutta! Ciao! Riprendi ogni tanto il lago? Sì! Viene! Altra galleria! Sì! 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 Che roba! Tanta roba! Hola! Sì! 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 Tasso è normale! è merendonna! Passando! Tantun dai, ci sono forti!